Ecco qua, eccoci qua, eccoci qui L'altro che uccidere sia ricominciare a run Sono troppo forte Uccide 19 monaci senza volto Eccoci qui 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 insieme cosa c'è sto occhio adesso e poi faccio un danno sbagliato questo è sicuro la prima volta che non ci sono i martellazzi qua è che io gli volevo perché mi servo ma c'è una felda che cazzo di da non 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 se non prendo nada se non prendo nada se non prendo nada se non prendo nada se non potesse esistere quello del titano se non prendo nada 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 se non prendo nada